Ciao a tutti e benvenuti a una nuova puntata di Deep Dive. Oggi parleremo di un argomento che può fare la differenza tra una giornata di pesca fantastica e tornare a casa a mani vuote. Sì. I colori delle esche artificiali. Molto importante. Per questa missione ci affidiamo a un video YouTube Ah, interessante. del canale Planet Spin Fishing, intitolato I colori delle esche artificiali guida la scelta. Ok, Il video non si limita solo a elencare i colori, giusto. ma ci fa capire come vedono i pesci e come questo influenza la nostra scelta. Esatto, fondamentale. Quindi preparatevi a qualche sorpresa. Ah, Una delle cose che mi ha colpito di più guardando il video è stata la parte sulla visione dei pesci. Sapevi che vedono la luce ultravioletta? sì, è una cosa incredibile, cambia tutto. Quello che noi percepiamo come colore per un pesce è totalmente diverso. Interessante. Quindi prima di tutto dovremmo capire come funziona la vista dei pesci. Assolutamente sì. Il video, tra l'altro, parte proprio con le 4 categorie principali di colore per le esche. Naturali, brillanti acide, scuri opache e colori fantasia. Queste categorie le troviamo praticamente in quasi tutti i marchi di esche. Sì, sono abbastanza standard. Però spieghiamo meglio la questione della vista. Allora, immagina di immergerti sott'acqua. Sì. Mano che scendi, la luce solare viene filtrata e i colori iniziano a scomparire. Il rosso è il primo ad andarsene, poi l'arancione, il giallo e così via. Quindi a una certa profondità tutto diventa blu. Non proprio tutto. Intorno ai 40-50 metri rimangono visibili solo il blu e il violetto, oltre alla luce ultravioletta, Ah, che noi non possiamo vedere. caspita. Ah, Quindi la scelta del colore non riguarda solo l'estetica, no, ma anche quello che il pesce riesce effettivamente a percepire alla profondità a cui stiamo pescando. esattamente. Ok, quindi questo ci porta al punto successivo del video. Come scegliere il colore giusto in base alla situazione? Esatto. Da dove partiamo? Diciamo che ci troviamo in una zona dove i pesci si nutrono principalmente di sardine. Ok. Il video suggerisce di utilizzare colori naturali, come l'argento o il blu per imitare le prede. Quindi, se voglio pescare trote in un torrente di montagna, un'esca con colori naturali che imitano gli insetti sarebbe la scelta migliore. Sì, esatto. Si chiama matching the hatch. In pratica si cerca di imitare gli insetti che si stanno schiudendo in quel momento e che le trote stanno mangiando. Ah, ecco cosa significa matching the hatch. Esatto. Ma cosa succede se l'acqua è torbida o se pesco all'alba o tramonto quando la luce è scarsa? In quei casi i colori brillanti e acidi sono la scelta migliore, Ok, perché creano un forte contrasto con l'ambiente circostante giusto. e attirano l'attenzione del pesce. Pensate al giallo fluo o all'arancione acceso. Quindi se pesco in un lago con acqua torpida, un'esca chartreuse potrebbe essere l'ideale. E se invece l'acqua è cristallina? In acque limpide, soprattutto durante il giorno, si può optare per colori scuri o opaci. Ok. Per aumentare il contrasto, specie se il fondale è chiaro. In pratica creiamo una silhouette ben visibile per il pesce. Quindi se sto pescando in un fiume con acqua cristallina e fondale sabbioso, un'esca nera a viola scuro potrebbe funzionare bene. Esatto. Il nero crea un contrasto netto con la sabbia chiara Ok. e rende l'esca facilmente individuabile. E ora ti alla parte più interessante. I colori fantasia. Ecco, questa è la parte che mi incuriosisce di più. Cosa sono questi colori stravaganti e perché funzionano? Immagina di pescare in un'area dove i pesci sono abituati a vedere sempre le stesse esche. Sì. A un certo punto iniziano ad ignorarle. Ma se gli presenti qualcosa di completamente diverso, come un rosa shocking o un verde acceso. Mi spiazziamo. Esatto. È come dire, e guardami. Sono diverso da tutto quello che hai visto finora. Esatto. Questi colori inusuali possono scatenare l'istinto territoriale Ah, o semplicemente l'aggressività in alcuni pesci. fantastico. Quindi abbiamo colori naturali per imitare le prede, colori brillanti per scarsa visibilità, colori scuri per acque limpide e colori fantasia per sorprendere i pesci più smaliziati. Ma come si fa a sapere quale colore usare in ogni situazione? C'è una regola precisa. Non esiste una formula magica, purtroppo. Però il video ci fornisce degli ottimi punti di partenza. E poi, come sempre nella pesca, l'esperienza sul campo è fondamentale. Giusto. Ma dimmi, a parte le condizioni dell'acqua e la luce, ci sono altri fattori da considerare nella scelta del colore? Certo. Il video accennava a qualcosa. E qui si entra davvero nel vivo del deep dive. Parleremo di questo nella prossima parte del nostro viaggio nel mondo dei colori delle esche artificiali. Ah sì, ci sono tanti altri aspetti da considerare quando si parla di colori delle esche. Che può? Racconta. Beh, pensa ad esempio alla stagione. La temperatura dell'acqua influenza il comportamento dei pesci e le loro abitudini alimentari. In acque fredde un metabolismo dei pesci rallenta e potrebbero essere meno aggressivi, quindi potresti voler optare per colori più naturali e tenui. Quindi un'esca chartreuse super sgargiante potrebbe non essere la scelta migliore nel pieno dell'inverno. Probabilmente no. Ah, ok. In acque fredde è meglio puntare su qualcosa che assomigli di più a un pasto facile, non a una palla da discoteca.
Giusto. Man mano che l'acqua si riscalda, si può iniziare a sperimentare con colori più accesi per innescare attacchi più aggressivi. Capisco. E il tipo di acqua in cui pesco fa differenza. Assolutamente. La limpidezza e il colore dell'acqua possono influenzare la scelta dell'esca. Ok. In acque limpide i colori naturali o traslucidi possono essere molto efficaci, Sì. poiché consentono a più luce di passare, creano un aspetto più realistico. Ma se l'acqua è torbida o scura? Allora, hai bisogno di un'esca che si distingua e sia facilmente visibile. Ok. Colori brillanti e solidi come il chartreuse, l'arancione o il bianco sono buone Universale. opzioni. Creano un forte contrasto con l'acqua più scura, rendendoli più facili da vedere per i pesci. Quindi tratta di abbinare il colore dell'esca alla limpidezza dell'acqua. Esatto. Ho capito. C'è qualcos'altro a cui dovrei pensare? Non dimentichiamoci dei pesci stessi. Ah, giusto. Specie diverse hanno preferenze diverse quando si tratta di colore. Sì, certo. Ad esempio, i persici sono noti per essere attratti dai rossi e dagli arancioni. Mentre le trote spesso preferiscono toni più naturali e terrosi. Quindi devo fare le mie ricerche sulla specie che voglio pescare. Esattamente. Sapere quali colori tendono a innescare gli attacchi dei pesci che stai cercando può darti un vantaggio significativo. E non aver paura di sperimentare. A volte i colori più inaspettati possono produrre risultati sorprendenti. Mi piace. Si tratta di tentativi ed errori trovare ciò che funziona meglio in un determinato giorno. Ma torniamo all'idea dei colori fantasia per un secondo. Hai detto che possono essere efficaci in zone fortemente pescate. Perché? Beh, pensa dal punto di vista del pesce. Ok. Sono costantemente bombardati dalle stesse vecchie esche crankbait spinnerbait di jig. Sì. Si abituano a vedere queste presentazioni standard Certo. e potrebbero diventare diffidenti o addirittura ignorarle del tutto. Quindi sono praticamente immuni ai soliti trucchi. In un certo senso sì, ma quando gli lanci qualcosa di completamente diverso come un'esca in una tonalità rosa, shocking, viola brillante, Sì. può suscitare la loro curiosità o innescare una risposta territoriale. È come rompere il rumore di fondo e attirare la loro attenzione. Esatto. I colori fantasia possono essere particolarmente efficaci per specie come il persico trota, Ok. noto per la sua natura aggressiva. Potrebbero vedere quel colore insolito come una minaccia o una sfida e attaccare per istinto. Fantastico. Quindi non si tratta solo di abbinare la schiusa o creare contrasto, a volte si tratta di puntare la logica dalla finestra e optare per qualcosa di completamente inaspettato. Esatto. La pesca è tutta una questione di sperimentazione e adattamento. Più osservi e sperimenti, più diventerai bravo a capire cosa funziona meglio in diverse situazioni. Questo è stato davvero illuminante. Mi sento come se avessi imparato di più sulla selezione del colore delle esche negli ultimi minuti che in anni di pesca. Sono contento di sentirlo, ma ricorda, questa è solo la punta dell'iceberg. C'è sempre di più da imparare. E il modo migliore per padroneggiare l'arte della selezione delle esche è andare là fuori e pescare. Hai assolutamente ragione. L'esperienza è il migliore insegnante, ma prima di dirigerci al lago c'è un altro aspetto della selezione del colore delle esche che mi piacerebbe esplorare. E quale sarebbe? L'impatto della luce sul colore dell'esca. So che i diversi colori appaiono in modo diverso a varie profondità, ma per quanto riguarda il ruolo della luce solare dell'ombra e persino della copertura nuvolosa. Ah sì, l'interazione tra luce e colore è un argomento affascinante. Sì. È qualcosa che molti pescatori trascurano, ma può avere un impatto significativo sul tuo successo. Allora, facciamo luce su questo argomento. Dimmi in che modo la luce solare influenza il modo in cui i pesci percepiscono il colore dell'esca. Bene, la luce solare è composta da diverse lunghezze d'onda della luce. Ok. E mentre penetra nell'acqua, alcune lunghezze d'onda vengono assorbite più rapidamente di altre. Sì. Ricordi come abbiamo parlato del rosso che svanisce per primo? Sì, è il primo a scomparire mano che si scende in profondità. Esatto. Bene, in piena luce solare l'acqua agisce come una lente di ingrandimento, intensificando quei colori più caldi. Quindi un'esca rossa o arancione potrebbe apparire ancora più luminosa e vibrante a un pesce vicino alla superficie. Interessante. Quindi in una giornata di sole quei colori risalterebbero davvero. Esattamente. Ma quando il sole si abbassa nel cielo, Sì. o sia una giornata nuvolosa, Che- i colori più caldi perdono la loro intensità. Ah. In queste condizioni potresti voler passare un'esca con un colore più neutro, come il bianco o l'argento, che rifletterà la luce disponibile in modo più efficace. Quindi si tratta di adattarsi alle mutevoli condizioni di luce durante il giorno. E l'ombra gioca un ruolo. Assolutamente. L'ombra può creare zone di minore intensità luminosa, Sì. anche una luminosa giornata di sole. Ok. I pesci spesso si radunano in questi punti ombrosi, Sì. in quanto fornisce loro copertura e una pausa dal bagliore del sole. Quindi se sto pescando sotto un molo o un albero, cosa dovrei tenere a mente? In queste zone d'ombra vuoi usare un'esca che si distingua dallo sfondo più scuro. Ok. I colori più scuri come il nero, il blu, il viola possono essere efficaci. Creano un forte contrasto e rendono più facile per i pesci vedere la tua esca. Ha senso.
Si tratta di rendere la tua esca il più visibile possibile, indipendentemente dalle condizioni di illuminazione. Stai capendo. Ora parliamo della copertura nuvolosa. Come pensi che influenzi la selezione del colore dell'esca? Se è una giornata nuvolosa c'è meno luce solare che penetra nell'acqua. Sì. Quindi forse i colori più brillanti non sarebbero così efficaci. Sei sulla buona strada. Nelle giornate nuvolose l'acqua tende ad apparire più scura e meno vibrante. Ok, In queste condizioni vuoi scegliere un'esca che rifletta la poca luce disponibile. giusto. Bianco, argento o chartreuse sono buone opzioni, in quanto tendono ad essere più visibili in condizioni di scarsa illuminazione. Quindi è un po' come pescare all'alba o al tramonto, dove si desidera un'esca che si distingue nella luce fioca. Esattamente. I principi sono simili. Ah, Vuoi massimizzare la visibilità e rendere facile per i pesci individuare la tua esca, sì. anche quando l'illuminazione non è l'ideale. Wow, sta iniziando tutto ad avere un senso. Sto iniziando a vedere come tutti questi diversi fattori, limpidezza dell'acqua a ore del giorno, copertura nuvolosa, giocano tutti un ruolo nella scelta del giusto colore dell'esca. È come un puzzle vero? Ogni informazione si giunge al quadro generale, Sì. aiutandoti a prendere decisioni più informate sull'acqua. Ma non impantanarti nel pensarci troppo. Giusto. Il modo migliore per imparare è sperimentare e osservare. Hai assolutamente ragione, si tratta di andare là fuori e mettere in pratica queste conoscenze. Ma prima di concludere c'è un'altra cosa di cui sono curioso. E cosa sarebbe? Hai detto che diverse specie di pesci hanno le proprie preferenze di colore. Ma per quanto riguarda i singoli pesci, vedono tutti il colore allo stesso modo? Questa è un'ottima domanda. Ed è qualcosa che gli scienziati stanno ancora cercando di capire appieno. Ah, Ci sono prove che suggeriscono che i singoli pesci, anche all'interno della stessa specie, sì. possono avere lievi variazioni nella loro visione dei colori. Davvero. Quindi un persico trota potrebbe essere più attratto dal rosso mentre un altro potrebbe preferire l'arancione. È possibile. Pensa alla visione umana. Ah, ok. Alcune persone hanno una migliore percezione dei colori rispetto ad altre. Sì, certo. È lo stesso con i pesci. Giusto. La loro genetica, l'età e persino la loro dieta possono influenzare la loro capacità di vedere e distinguere i colori. Wow, è affascinante. Quindi anche se so che i persici trota generalmente amano il rosso, non c'è garanzia che ogni persico trota del lago ne sarà ugualmente attratto. Esattamente. Ci saranno sempre variazioni individuali. Ah. Ecco perché è così importante sperimentare con colori diversi e vedere cosa funziona meglio in un determinato giorno. È come se ogni battuta di pesca fosse una nuova opportunità per imparare e perfezionare il tuo approccio. Ci hai preso. Più osservi e sperimenti, più diventerai bravo a capire le sfumature della selezione del colore delle esche e come si relaziona al comportamento dei pesci. Questa è stata un'immersione incredibilmente profonda. Mi sento come se avessi acquisito una nuova consapevolezza della complessità della selezione del colore delle esche. Sono contento di sentirlo, ma ricorda, questo è solo l'inizio. Giusto. C'è sempre di più da imparare e il viaggio alla scoperta è ciò che rende la pesca così gratificante. Assolutamente ragione. Ora andiamo in acqua e mettiamo in pratica queste conoscenze. Allora, pronto a mettere in pratica tutta questa teoria del colore? Prontissimo. Ma prima di correre a comprare esche di ogni colore immaginabile c'è qualcos'altro che dovrei tenere a mente. Qualche consiglio da professionista per scegliere le giuste combinazioni di colori? Ottima domanda. Non si tratta solo del colore principale dell'esca, ma anche dei dettagli e dei motivi. Le esche bicolori, quelle con dorso e ventre di colore diverso, possono essere molto efficaci. Eh sì, questo imita la colorazione naturale di molti pesci, preda, creando una silhouette più realistica, soprattutto se vista dal basso. Ha senso che mi dici delle esche con strisce o macchie. Questi motivi sono importanti. Certo, possono creare stimoli visivi imitando il luccico delle squame o il movimento di un pesce esca in fuga. Possono anche aiutare a spezzare il contorno dell'esca rendendola meno evidente ai pesci diffidenti. Quindi si tratta di aggiungere un ulteriore livello di realismo o di attrazione. E per quanto riguarda quelle esche con colori brillanti e contrastanti? Possono essere incredibilmente efficaci soprattutto per innescare attacchi di reazione. Pensa a un'esca con una testa chartreuse brillante e un corpo scuro. Quel lampo improvviso di colore mentre l'esca si muove nell'acqua può essere irresistibile per un predatore. Quindi si tratta di usare quei colori contrastanti per creare un'interruzione visiva, qualcosa che catturi gli occhi del pesce. Precisamente. E non aver paura di sperimentare diverse combinazioni di colori. A volte gli abbinamenti più insoliti possono portare a risultati sorprendenti. Fantastico. Questi sono tutti consigli davvero utili. Mi sento come se fossi armato di un arsenale completamente nuovo di conoscenze sulla selezione del colore delle esche. Ma prima di concludere c'è un'altra cosa su cui mi sono interrogato.
È qualcosa che il video non ha affrontato direttamente. Sono tutto orecchi. Cosa ti frulla per la testa? Beh, abbiamo parlato molto di come i pesci vedono i colori, ma che mi dici degli altri loro sensi? L'olfatto o l'udito giocano un ruolo nella loro attrazione per le esche? Ah, questa è un'ottima domanda ed è qualcosa che spesso viene trascurato. Mentre il colore è senza dubbio importante, i pesci si affidano a tutti i loro sensi per localizzare le prede. Quindi non si tratta solo di ciò che vedono, ma anche di ciò che sentono e odorano. Esatto, molte esche incorporano attrattivi olfattivi rilasciando segnali chimici che imitano l'odore delle prede naturali. Oh. Questi profumi possono essere incredibilmente efficaci soprattutto in acque torbide dove la visibilità è limitata. Quindi anche se un pesce non riesce a vedere chiaramente, l'esca potrebbe comunque essere attratto dall'odore. Precisamente. E poi c'è il suono. Alcune esche hanno sonagli o altre caratteristiche che producono rumore e creano vibrazioni nell'acqua. Ah, interessante. Queste vibrazioni possono imitare i suoni dei pesci esca in difficoltà attirando i predatori da lontano. Quindi è un approccio multisensoriale. Ci stiamo appellando alla loro vista, all'olfatto e all'udito. Esatto, e comprendendo come tutti questi sensi lavorano insieme puoi creare presentazioni più efficaci che innescano attacchi anche dai pesci più diffidenti. Wow, questa è stata una vera e propria immersione profonda. Mi sento come se avessi acquisito una comprensione completamente nuova della scienza che sta dietro alla selezione delle esche. Grazie per tutte queste informazioni. E ricorda, questo è solo l'inizio della tua esplorazione. Più osservi, sperimenti e presti attenzione al comportamento dei pesci, più diventerai bravo a scegliere le esche giuste per ogni situazione. Assolutamente. Il modo migliore per imparare è andare là fuori e pescare. Grazie per esserti unito a noi in questa immersione profonda. Alla prossima e che le lenze siano sempre tese.